Grazie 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 Grandi arbitro Adesso Adesso Luca Tua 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 Tua Luca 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 Tua Tua Luca Tua Tua Luca Tua Tua Luca Tua Luca Tua Luca Tua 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 Luca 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 Tua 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 Luca Tua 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 Luca Tua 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 Luca Tua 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 Luca Tua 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 Luca Tua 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 Grazie. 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 Mezzo. Grazie. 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 Ah, c'è il solo. Brava. Era giusto, sulla corsa. Era giusto. Era giusto. Passa, bravo. Vai, vai. Grazie. Bene. Bello! bello bello grande matti la la l'amore la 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 Grazie. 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 Vai Tommy, vai, vai. Dai Ale. Dai che tu Ale, dai che tu. Bravi così. Putta, putta. Dai, Simo. Da lì. Vai da Cinesi. Vai da Cinesi. Grazie. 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 Voi qui è che del certo. Bello, bravo. Sì, siamo fuori qua. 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 Bravo, bravo. Bravo, bravo, bravo. No, ma stava per girare. con la po' è fuori qua. bravo, bravo, bravo. bravo, bravo. bravo, bravo, bravo. bravo, bravo. bravo, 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 bravo. Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info www.mesmerism.info Grazie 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 bravo che tecnica veramente alto tasso tecnico di questa squadra la tecnica ce l'hai però la tecnica come l'Ikata di Zeeman oh andiamo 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 andando a pescare di galeone ragazzi no per me e ma lui cerca l'incrocio cerca l'angolino il colino alto bella non c'è gusto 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 bravo non c'è gusto non c'è gusto non c'è gusto bravo che classe grazie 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 bellissima grazie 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 grazie